Vorremmo un divano come nuovo, ma la vita quotidiana lo rovina. Ci mangiamo, i bambini ci giocano, i nostri animali domestici lo riempiono di pelo e quel divano così costoso diventa sporco e sciatto. Ma ora non più! Ti presentiamo Star Life Sofa Cover, il copridivano con cui il tuo sofà sarà come nuovo. Essendo reversibile, ti offre due modelli in uno. Mangia tranquillo, gioca coi bambini e con i tuoi animali domestici. Dimenticati delle macchie! Con Star Life Sofa Cover eviterai che il tuo nuovo e costoso divano subisca danni, ma potrai anche rinfrescare un divano vecchio e rovinato. Sembrerà nuovo di zecca, senza i costi di un altro divano. Ed essendo reversibile, sarà come averne due al prezzo di uno. Un lato è di un elegante color cioccolato e l'altro di un tenue color avorio che si abbina a qualsiasi ambiente. Qualsiasi bevanda si rovesce, avrai il tempo di togliere Sofa Cover prima che il liquido penetri nel divano. Guarda, non ha macchiato il divano! Questo è possibile grazie all'innovativa tecnologia basata sui fluoropolimeri organici, integrata in Star Life Sofa Cover a questo scopo. Se rovesciamo del liquido su una fodera tradizionale, questo penetra immediatamente nel divano bagnandolo. Ma con Star Life Sofa Cover il liquido rimane più a lungo sulla superficie prima di trapassarla. Guarda che differenza! Rilassati bevendo il tuo caffè sul divano senza timore di rovinarlo. Non importa di che stile o dimensione sia il tuo divano, i modelli di Star Life Sofa Cover si adattano praticamente a qualsiasi divano di qualsiasi tipo, sia poltrone che divani grandi a tre posti. Dimenticati di quelle fodere brutte, scomode e difficili da posizionare. Con Star Life Sofa Cover coprirai il tuo divano con un design moderno ed elegante allo stesso tempo e inoltre non scivola via. Star Life Sofa Cover comprende anche le protezioni per i braccioli del tuo divano, nonché dello schienale. Star Life Sofa Cover è gradevole al tatto ed estremamente comodo e quando ti accorgi che è sporco, è sufficiente metterlo in lavatrice e via! Goditela con i tuoi animali domestici, con i tuoi amici senza timore delle macchie, con i tuoi figli o da solo in relax, apprezzando il comodo design di Star Life Sofa Cover. Star Life Sofa Cover protegge e dà un nuovo look al tuo divano. Il suo design è elegante e moderno ed è facile da posizionare. Si adatta a qualsiasi tipo di divano ed essendo reversibile sarà come averne due al prezzo di uno. Star Life Sofa Cover è disponibile in due modelli, uno per poltrone e uno per divano a tre posti. Acquista subito il tuo Star Life Sofa Cover!